Gioca gol! Fai gol anche tu con la tua squadra! Gioca il tuo campionato! Gioca gol! Con tutte le squadre del campionato di serie A! Gioca gol! Nei negozi di giocattoli dalla Atlantic! Sai dov'è la casa del diavolo? Tra una piastrella e l'altra! Eccolo di quel diavolo di sporco! Nei detersivi lui ci sguazza! Lo spazzolone gli fa il solletico! Ma oggi tu hai 100 gradi! La forza viva del vapore! 100 gradi arriva sullo sporco e lo disgrega! Il grasso si sgrassa, le macchie si smacchiano! 100 gradi! Il vapore garantito Fisselden! Da oggi con pulistiro gratis! Che ti succede? Le gengive! Mi fanno male! Attento! Le gengive sono importanti! Guarda! È qui! Tra dente e gengiva che la placca batterica si forma! Bene! Ma che ci posso fare? Ma! Io mi lavo regolarmente i denti con un dentifricio disinfettante per le gengive! Defend Plus col dispenser! Defend Plus! Combatte la placca batterica! Così ho delle gengive più forti! Defend Plus! Gengive più forti per denti più saldi! Oggi anche col dispenser! Tante verdure ricche! Ecco il segreto di un buon minestrone! E il minestrone Findus è così generoso di verdure ricche! Pomodori, fagiolini, patate, piselli, carote, fagioli, sedano, prezzemolo e basilico e zucchine! Verza, porri e anche un po' d'aglio! Ah! Il minestrone Findus! Così generoso di verdure ricche! Minestrone Findus! I fazzoletti Scott X! Sono ancora più morbidi! Un po' più morbidi! Un po' più fazzoletti! I fazzoletti Scott X! Il posto più morbido dove mettere il naso! È nuovo! È doccia schiuma Vidal che ti rimette in sé! Doccia schiuma Vidal, creato apposta per la tua doccia! Doccia schiuma Vidal, è nuovo! E ti rimette in sesto! Tradizione di tenerezza Tenerezza per chi torna Tradizione di ballet Vallée, tradizione di tenerezza Linea aspirina Nei tipi per adulti incompresse o effervescente con vitamina C Per i bambini incompresse o al concentrato d'arancia Seguire attentamente le avvertenze e le modalità d'uso Ai primi sintomi di raffreddore o influenza Aspirina Fa bene presto Più conosci lo scotch Più apprezzi Ballantines Quando in casa c'è aria di spuntino Spuntì Per me... Al gusto di carne Indovinato E io di... Al gusto di tonno Indovinato Spuntì Alla carne Al tonno E oggi anche al salmone Spuntì Lo spuntino che indovina sempre i tuoi gusti C'è un solo cracker che riconosci tra mille È Premium Saiba Buono Così buono perché ha 23 ore di lievitazione naturale Premium Saiba Oggi in 10 porzioni nel nuovo pacco corazzato da mezzo chilo Tornation Volevo, volevo, volevo danse Novità Anno nuovo, ballo nuovo Con i ricchi e i poveri Dose Questa musica Ritmo che piace a te Volevo, volevo, volevo danse Che vuol dire ti va di ballar con me Volevo è il nuovo disco E io mi compro una cassetta Questa musica è il ritmo che fa per te Volevo, volevo, volevo danse Che vuol dire ti va di ballar con me Mani su, mani giù, mani dove vuoi Belli corpo, ericchi e poveri È una produzione Baby Waco Ma insieme a noi Non nasconderti e lasciati conquistare Volevo, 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 volevo Volevo, volevo, volevo Volevo, volevo, volevo